nave dove vai con la nave? su G? sono bravo, sono bravo fate raga occhio sono in 3 sulle... no, in 4 su D beh si è arrivati prima noi loro sono già lì sul... sono qua, sono qua, sono arrivati eh guardate il fiume bravo eh, l'ho spottato, l'ho spottati appena l'aereo fronte delle munizioni ecco dai proiettili e mamma arrancata destro di birra, adesso, adesso, adesso fatto, un altro su mettiamoci come si mette ma allora un altro dietro la rozza di un bravo eh rimanato, resta, resta no, forse è morto ah, l'hai fatto, figlio ecco le munizioni ecco le munizioni belle queste mi piacciono di più guarda, subito due flare mandato fare un flare a destra, fede credo che sei io te le lancio poi te le lancio un po' a terra eh così almeno quando ti serve c'è il cecchino nella casetta pure la sinistra l'ho fatto, l'ho fatto il cecchino ecco te i proiettili sopra qua di Charlie si, abbiamo i flare infiniti ora zodo proiettili ecco qui ecco qui ecco un po' di proiettili l'ho arrestato il cecchino l'ho arrestato il cecchino l'ho arrestato sempre l'ho arrestato il cecchino l'ho arrestato sempre appena mi affaccio raga mi... siamo spottati eh ecco munizioni tanto broni vedete mi tu le munizioni si si io te le lascio qua sotto si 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 ci trovo il mondo dai raga li sto orando 8-0 si grande bravo tu ti entro a casa tra di Charlie ma li hai fatti tutti cioè se no pusciamo eh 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 schiantate oh vai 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 io pusherei raga io pusherei no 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 c'è gente su c'è gente c'è gente ho buttato i flare vai vai eh eh sono dentro la casa raga dentro la casa broner non quella quell'altra quella davanti a tutti di adesso si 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 uno sopra uno fatto uno fatto sopra sali sali è fattoè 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 è fattoè vai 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 scappiamo scappiamo munizioni occhio perché mi hanno fatto no da dietro da dietro raga bronco tiro il munizio oro ecco qui ho venuto no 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 gente due qua due nella casettina basse occhio su due per due di vita bronco rieci a fare Vai, l'ho fatto, l'ho fatto Vai, vai, vai Chiudete le porte, facciamo vedere in schermo Sfroiettili, ecco qui Ma facciamoci che ci sono i check-in Uh, ho già sentito un... Sopra Delta, l'Ultra Lo facciamo adesso Abbiamo conquistato l'obiettivo Charlie L'abbiamo avventati e abbiamo preso l'obiettivo L'ammateli, io non li vedo, cioè non li vedo Eh, raga, Alfa L'obiettivo è stato preso dal nemico Mi servono munizioni, Broman, vieni con me Arrivo, arrivo, arrivo Torniamo verso Alfa Infatti su C non ha più senso, mi sa, rimanere... Però adesso no Diciamo voi, dovremmo fare, torniamo indietro Ecco un po' di proiettili Bene L'altro è Delta che stiamo perdendo Adesso prendere una Delta Abbiamo perso l'obiettivo Delta Pronte delle munizioni Ecco lì Ah, cazzo, non posso fare No, ma faccio Sono in 3 su A, raga È fiss Eh, su Alfa sono in 4 Raga, le postazioni fissi le posso usare, sì? Ecco qui, ho un po' di munizioni Sì, sì, ma sì, pechino Grazie mille Grazie mille No, raga, dobbiamo arretrare, fatto bravo No, occhio, occhio, stanno arrivando da A, eh Fede, hai bisogno di una mano? Eh, su Alfa sono in tanti Ecco l'ho Stanno venendo su bravo Eh, lui se vogliamo in carro muore, eh Ah, ma ha fatto Fibeth Facciamo in carro, vediamo una mano Che non lo subito Fibeth morto Arrivo Fede Stiamo piano, avanzato in left-back Pechino dentro la casa Ecco, munizioni Vai, ci cecchino ancora Eh, no Vai, quello sulla strada lo faccio io Vai, vai, l'ho fatto, l'ho fatto C'è un'altra Stiamo perdendo l'obiettivo, Charlie Stai da destra Faccio, fatto Pechino hittato Pechino down Da Charlie, raga Eh, dentro la casa di Charlie No, mi ha fatto anche a me Non ho fatto in tempo a girarmi Alta, alta Eh, Fede, mi ha già fatto Se non devo rianimarti di setta No, no Com'è alto, raga Ho c'ho l'aereo, ho c'ho l'aereo, raga No, merda Hanno pulciato subito, ragazzi Se no, non due Due al centro Eh, mica Il bravo è pieno, raga Stanno arrivando Tardi è libera Bella No, guarda quanti cazzo ne sono Porca madonna No, mi ha fatto Mi ha fatto Arrivano tutti Occhio, arrivano Eh, sì Eh, sì No, c'è l'aereo Non c'è l'avance Allora Dai, dobbiamo pushare questi Sulla schiaccia di bravo Non so, adesso Dobbiamo pushare Allora, no Possiamo avanzare E' one shot, è one shot Quello Fatto, ce n'è un altro Grandi, grandi Vai, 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 vai Andiamo Dai, dai, dai Rimango subito Munizioni Ho mutato un flare verso Alpha È libera No, uno, uno Montagna, montagna Montagna Oh, serve la contraerea di Alpha Perché ci stanno a rando aereo Sono usciti, sono scelti dalle montagne di Z Sono usciti L'aria 30 di vita Senta, l'avanti Ma la vita ce l'hai dietro? Ci ha narrato l'aereo Non c'è tutto No, ma non ho chiuso su C Uuu, c'è chi? Da destra e da sinistra Sono due, forse tre su C Vai, che scuole Due per missioni Due per missioni Ecco dei proietti In tantissimi su Charlie Eh, vediamo Rompiamo il cazzo qua Proviamo Bella No, no, no One shot, one shot là fuori Vai, un po' più Ecco dei proietti Vita, Chris Eh, lo so Vai, colicato per terra Vai, trocurato Madonna, che mi stanno ascoltando Vita, munizione Vita, munizione Brony, suona con me Uh, eh, adesso arrivo Tanto son morto No, aspetta però Occhio, su B, su B, su B, arriva Fede, Fede, Fede Eh, son morto Ce l'ho fatto Eh, sono in tanti Sono in tanti Ok, vai, vai Resta, resta Che poi torno Grande, Chris Torno dietro io, eh Aereo morto Vado Dove sei, Fede? Ah, ok Ok, t'ho visto Arrivo Sono, sono su Bravo Sì, sì, sì Sì, ma solo in Fana Alfa lo lascia Alfa Li pushan da destra E in due In due da destra Da parte lì, eh Vai, spona su di me Spona su di me Vai, uno è one shot Uno è one shot Granata lanciata La spiace, ragazzi Mare, mare, mare Spontano i charli Spontano i charli Forza Ecco dei proiettili Un secondo Ecco un po' di proiettili Grazie, amico Va, l'ho buttato Un secondo Un secondo Un secondo Un secondo Un secondo Un secondo Ecco dei proiettili Ecco dei proiettili Vai, vai, vai Fatti due Fatti due su C Vai, vai Ce n'è un altro L'avete spottato L'ho hitato L'ho hitato Vai, fatti un carro Fatti uno, fatti un carro Fatti uno, fatti un carro Come di là, Jimmy Vai Arriva, andava a parte di G Occhia al carro Non state attaccate Barca, barca Arriva su Un carro, carro Non state attaccati a nulla Fatti tirato la pizza Grande, grande Vai, così Fermi Fermi, fermi Da parte di G, raga C'è gente Ve li ho spottati Occhio, occhio Tira su Chris Sono nell'altra cassa Davanti al cadavere Questo ti vedo Qui è Occhia la tua destra Proiettili Bella C'è falco C'è kill Sulla parte di Brava Ancora, raga Ancora da G, raga Da parte di G Risposta ancora Ecco dei proiettili E' dietro la cassa E' dietro la cassa, raga Granata fornita Tenete giù la testa Ah, l'aereo Vai, arriva, arriva, arriva Chris, bravo Così, bravo Manetta Eh, lo fa Dai, schifo Schifo Se ti perdi in un attimo Ci mangiano Deve essere lato Eh, no Ma ce li aveva addosso Eh, lo so Lo so Se era da solo Ce l'avrei fatta Dai, vai, lanci i flare Proiettili Ecco qui Vai, roulette Merda, cecchino Eh, vabbè, vabbè Là, c'è un'espertatone nel mico Come se è salvato A quello che è entrato Ancora cecchino Un sacco di cento Sui bracci Ho ricaricato Come in cinque Grande C'è cecchino lì a destra Fede, eh A destra? Sì Eh, ho sentito proprio il colpo Che mi arrivava da di là Però, spostare Arriva la barca Su, bravo Dietro, dietro, raga Dietro ce n'è uno, eh Usciamolo subito Sono io Guarda, ho tirato la bomba, eh Ho tirato, ho tirato Sì, è medico È fatto, è fatto È fatto Uh, giro, giro Subì, subì Rotta, rotta, rotta Rotta, rotta Zoro, pit Tieni Vai, eh Tieni, tieni, tieni Tieni, tieni, tieni Arrivano su bravo in tanti A destra, giro Uh, dietro A destra, raga, a destra Ci sono io A destra Se mi vedete andare giù No, eh Mi hanno pusciato un due C'è Fibet E c'è Kino Penso, big boy Vi stanno facendo agire da dietro Giratevi Eh, sì Sì, sono tutti dietro Sono tutti dietro Sono morto io Stiamo perdendo Sto rimasto io, raga Bravo Oh, dai Non ha preso i colpi Ricognitore Sì, è come una presa in testa C'è rimasto il Cicchino Pushatelo No, sono in due Sono in due C'è un medico Un Cicchino Ah, sì Mi magari mi fattesse spawnare dietro Oh, fai il giro, ragazzi No, davanti No, c'è Kino Oh, guardatemi uno dove c'è la macchina, ragazzi Dove c'è la macchina Ci abbiamo Abbottati Porco Dio Basta, mi prende sempre in testa Porco i B Davanti a me, Chris Dalla macchina, attraiamo Drive in terra Eh, è ferito Cerito L'ha fatto, Filbez Bravo Sta scappando il Cicchino Ce l'ho Di guai, a destra Dove è prima, eh Supporto, hit Cicchino morto Pronte delle munizioni Bella Dai, dai, dai Ciao Facciate Charlie Vi butto un flare Bravo Sta incendendo da Delta L'ho io Che l'avevi fatto Ah, mi ha preso il carro Bravi Rimane lì fermo Occhio al carro Porco Dio L'ho preso, ho preso Anche da dietro, raga Vai, fatto Bravo Bravo, Chris Punto un altro frel Uno non ha la casa in basso Davanti a noi Stai fatto a portare Dietro la casetta Lì è venuto la casa, raga Bravo Un assalto Al fiume, raga Oh, no Non è entrato Occhio perché ti spara il carro L'anima è scappata Però fa una con me Fa una con me Dai, mi hanno risciato Ah, va bene Adesso sono morto Dai, arrivo Sì, perché almeno vi butto Un po' di roba Non so se ce la faccio gli animabili tutti Siete troppi Vabbè, uno sì Arrivan da sinistra Spottato Aiuto L'ho fatto, l'ho fatto Da sinistra Sì, non ci vedo più niente Butta Eccola, munizioni Ah, ancora qui So che è al centro di C, raga Mi hanno fatto da destra Direzione Vado a me Vieno Stiamo giù Davanti e dietro Stanno prendendo A Visto È un medico nemico Ecco Una granata per il nemico Vito, vita, vita Vito, vita, vita Munizioni, munizioni, munizioni Munizioni, avanti Eh beh Così posso tirare le bombe Ecco Munizioni Cosa facciamo? Alpha la conoscendo Abbiamo perso l'obiettivo Eh, non come prima su Alpha, raga Dio Ma rimani in 40 È almeno due che si termina su là Eh, il carro Occio che c'è il carro, Zoro Ah, lo so Ah, mi ha rifatto Lasciami stare, va Eh, mi ha rifatto il carro Eh, bravo, Fede Aspetta che provo Bravo, su Vieni, vieni Io spono su Fede Oh, arrivano, arrivano 3, 3, 3 Sponate Ecco qui C'è un altro Vai, fatto C'è un altro dietro Fatti, fatti, fatti Pusciamo altri La valentia Sì, è rimasto una Aspetta che ho spotto Vai, ha spottato, ragazzi Sono in due Niente, ma ha fatto Vai, ne è rimasto uno Pusciamolo, pusciamolo Forza Vai, l'ho fatto Vai, l'ho fatto L'ho fatto Dai, Rino Ho fatto Occio su Alfa Torno indietro io Prendete Alfa Siete in 5 Vai, vai, libero Libero, libero Libero Eh, a sinistro ce l'ho Porcosino Dietro di te, Fede Eh, ma sta a Fede Sì, è morto Sì, è morto Sì, è morto Sì, è morto Arrivano, bravo Sì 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 C'è un canone C'è un canone C'è un canone C'è un canone Buton flare Sì, però Dove cazzo Ma a me Ok, Alfa è libera Mi fa Corriamo Vabbè Corriamo su Bravo La parchetta Dovrebbero arrivare Cosa faccio Torno su B Dietro, dietro, dietro Visto, visto, visto Ce l'ho anche a destra Guardi ho spattato i due Sulla sinistra No, granata Eh, la vu Eh, sono da solo Ti aspetto Bravo, anche Eh, mi ha fatto Mi hanno girato L'ho spattato E tu, bravo Ce ne ho una e basta Sì Ecco dai proiettili Sono fuori Sono già due Vai, vai, vai Bravo C'è un altro C'è un altro Due, tre Ha fatto Rocky Stai rimasto Rocky Vai, vai Eh L'ho visto, l'ho visto Vado No, si è girato all'ultimo Porca troia Rimane lì Rimane lì Rimane lì Che arriva Bravo Ha fatto la macchina Ha fatto Era solo lui Tieni Cerca il coi proiettili Arrivo Sono qua per terra Ok Sì, sì Lo vi Beh, noi stiamo qua Tanto su Sì Grazie Avanziamo Tieni Munizioni Motonflare Oh, qua è pieno Sì, sì Sì, raga Ho fatto uno Stai scoperta da rossa Stai quasi morto Arriba il carro Mamma mia A pelo No, sul mio corpo Va che mi pusha Non mi sa No, sono qua dentro Sul mio corpo In due In due Sì Ce n'è un altro Guardate la finestra Guardate la finestra Pieno Sì Pieno Pieno Niente Niente Tutti su C Venite via Nascete su B Spano che assalti Spano su B tutto Aspettami su C Che rinascono No, resisti Bravo, bro No L'ho fatto Eh, qua dietro In due Stanno pushendo su Bravo, ragazzi No, guarda questo mio caso Si è girato Mamma mia Raga, stanno pushendo su Bravo Arriva, arriva Arriviamo, arriviamo Tutti qua Erano Erano Non l'hanno Dai, raga Usate delta veloci Che c'è il carro qua Tanto Arrivano i tantissimi Su Bravo, raga Tanti, tanto Sì, sono 3 e 4 Sul B E anche A stanno andando Come prima Non ci facciamo chiudere Niente Porco, il Dio Arrivano i tantissimi Arrivano i tantissimi Oh, raga, il carro Il carro, il carro Il carro pure su B Dobbiamo ricappare Via, via, via Via Capate delta veloci l'utra Veloci Ah, manchia Stiamo perdendo l'obiettivo Sì, ma quella nata sono Sì, sono tutte subita Chi è libera, la sto capando Io sono verso l'alpha, raga Su alpha, Chris, qualcuno Ci sono, ci sono Ah, lo so, sto arrivando Sto arrivando, sto arrivando Bravo Sponati su alpha, raga Grazie, c'è un altro Vai, l'ho fatto quello su alpha Vai, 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 vai Ecco le munizioni Dai, raga No, via d'alpha, via d'alpha Chi è che sta arrivando qua? Sì, va qui, da fronte No, non c'è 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 Però io su B, l'ho bloccato perché l'ho sparato in 3 raids Stanno tornando su C però Stanno tornando su C Sì, a me non ho spawn un po' Veloce, Feli, veloce Torna su B Sì, a entrare, su bravo Abbiamo vinto tanto Lutra, abbiamo vinto Di ticche Ah, bello 90 Non è uguale Tappo Sì, sì Raga, non sconate Non sconate Non sconate Non sconate Eh, no Eh, beh, dai Dai, dai, dai Abbiamo vinto Abbiamo vinto tanto Grandi, raga Grandi, grandi Abbiamo giocato Abbiamo fatto meglio Abbiamo giocato proprio bene